Carosello, accendi le tue notti al Carosello Disco Labdance. Venerdì 6 dicembre, arriva al Carosello Valentina Nappi. Valentina Nappi, venerdì 6 dicembre. Siamo a Casalecchio di Reno, Bologna, via Bazzanese 95 terzo. www.carosellodisco.it Carosello, venerdì 6 dicembre, Valentina Nappi. Venerdì 6 e sabato 7 con Janelle Wilde. Solo sabato 7 le American Trio by Catherine Love.